Una dichiarazione, rilascia una dichiarazione Chi scuda? Chi? Elena? Ma Elena gli fa me la sua pupa, è stata zitta Cazzo è, butterà con me gli fa La sua pupa Cosa vuoi fare? No, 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 nienta Dai, si fa male Dai, si fa male, lascia No, no, no Dai, mi puoi ci fai maaggio Dai, vai, vai della morbida èn Ma� che denti Maò vuoi le due da questa demonstrates No, ci sei tazzo, ho un'altra Vai dramaturale, che cazzo Papàvelo ce l'ho tirandela Che amiciar grid grandmother Cazzo E va andare a bescibasta Ma che puzzi, senti la pez sendiri E va andare a soffrire Togliti un attimo Ma si scontra con tutto Da un angolo Massimo È apriaco Evidente Sta partorendo Stanno sboccando o pisciando? T'è incastrato Che sta facendo? Ah mi fa lo stesso Ah ma vuoi andare a dormire? No Attenzione Staccati Oh televisore Televisore Perfecto Perfecto